Scorgendo la mia immagine, mi rivedo come un pulcino bagnato, un tenero pulcino con un piumaggio raggrinzito, dal passo breve, a saltelli artistici, di tanto in tanto. Indietreggio nei ricordi della mia memoria, fuori dalla mia mente, fuori da una rumorosa gabbia, il passato da bambino. Un passato vissuto nella paura e nello sconforto. Un tale sconforto nel credere di essere nato sbagliato. Ma di quale sbaglio si articola una nascita da pulcino bagnato? Un pulcino che pigolando seguiva la sua mamma chioccia? Ero nato in una famiglia che non mi proteggeva come avrei voluto. Ma trovavo me, pulcino, solo me a piangere, tra tanti altri pulcini che pigolavano sempre più forte. Credevo forse di essere sbagliato, perché dal pianto desideravo un abbraccio, quando sentivo tanto freddo intorno a me. Un turbine di aria fredda attraversava tutto il mio mondo. A volte congelava le mie giornate, anche quelle più malinconiche, quelle grigie sfumature di azzurro cielo. A volte quelle leggere di soffici nuvole bianche cariche di assenze. Sentivo freddo a causa della cattiveria dei miei piccoli amici, compagni di classe che si burlavano dei miei modi gentili e del mio essere diverso da loro. Restavo incredibilmente simile a loro, perché giocavo da bimbetto educato, da timido pulcino, stavo di fronte alla malevolenza di chi non sapeva ascoltarmi, di chi doveva farlo, ed invece ignorava questo mio desiderio. Però io non mi sono mai arreso, non mi sono mai scoraggiato, perché il mio cuore era più grande rispetto all'impietà del mondo circostante. Quei sorrisetti maliziosi, quelle parole in disordine che non stavano a significare nulla se non la pochezza dell'età immatura. Mi feci forza, da pulcino bagnato, nel mio lettino con le mie lagrime grondanti, che da grande si sarebbero trasformate in parole di amore e dolcezza, allontanando dalla mia persona atti gratuiti di maldicenza, solo per dare voce ad una vendetta del passato. Sentirsi amati, sentirsi compresi, sentirsi ascoltati. Tutto questo è epifania di amore, un abbraccio paterno come piccolo gesto di una carezza smarrita, mai ricevuta, ma desiderata. Tempo fa desideravo non esserci, piuttosto di vivere in quel mondo dedito alla prevaricazione dei cattivelli sui buoni. Ho sempre cercato un mondo bello, un mondo solare che mi potesse far asciugare quella sensazione di freddo che portavo addosso e che non riusciva a far diventare parola. Esattamente una parola di muto soccorso, una parola di aiuto per chi mi stava intorno. E adesso il mio sorriso brilla nella vita come quella dolcezza che regalo ogni giorno senza alcun rancore, anche se si è abbattuta una terribile tempesta sulla mia esistenza, strappandomi tanto della mia fanciullezza che doveva farmi crescere protetto e amato. Oggi mi sento un pulcino consapevolmente bagnato.